segna la sesta vittoria consecutiva a Webb in Manfredonia e si mantiene in vetta al campionato di C maschile. A fare le spese della squadra di coach Ciociola è stato stavolta Basket Fasano, sconfitto per 91-78. Un successo ipotecato sulla scorta di ben 60 punti realizzati nei primi 20 minuti, grazie alla mano caldissima di Rubera, miglior marcatore di giornata con 40 punti. Sulla scia si mantiene Adria Bari, che si aggiudica il derby del capoluogo contro Angiulli nelle immagini, e Fertec Olimpica Cerignola, che risorge dopo 3 KO di fila, vincendo lo spareggio tra seconde contro Sunshine Vieste. A quota 18, intanto, si compone un quartetto che, oltre alle sconfitte di giornata, Vieste e Diamond Foggia, battuta a Brindisi da Invicta, annovera anche Bauer Altamura e Tecno Switch Ruvo. I ragazzi di La Terza hanno superato a San Teramo contro Murgia la soglia dei 100 con Barozzi e De Bartolo, autori di 56 punti in due. Sofferto invece il successo della squadra di Lovino, che ha domato Valentino Castellaneta soltanto nell'ultimo periodo. Nella seconda parte della classifica va a punti solo 3 Gillecce, che lievita sulla soglia play-out grazie alla vittoria di Barletta contro Nuova Cestistica. In Serie D, mentre con le immagini si passa alla gara di Ruvo, prosegue anche contro Masseria Santa Teresa la marcia a punteggio pieno di Nuova Pallacanestro Ceglie alla 14ª affermazione di fila. Eppure la capolista ha dovuto rincorrere per 3/4 dell'incontro una P trascinata dallo scatenato Cipulli, top scorer con 34 punti. In seconda posizione, intanto, si conferma la sola Mensana Mesagne, Corsara Molfetta, mentre scivola al terzo posto Action Now Monopoli, sconfitta a San Pietro dall'US, ora quinta da sola ed agganciata da Aspi Santa Rita vittoriosa a Lecce. Ben 5 giocatori in doppia cifra fra gli ionici, tra cui Sarli, autore di 23 punti. Fra le squadre più in salute si conferma Fescorato, che capitalizza il fattore campo anche contro Poseidone e Brindisi. In coda, in attesa di Olimpia Rutigliano Basket Calimera, da segnalare la seconda vittoria di fila di Magic Galatina, stavolta contro International Brindisi.